Presso la Camera di Commercio di Viareggio si è svolta oggi la cerimonia di premiazione dedicata a 5 imprese balneari centenarie viareggine insignite del prestigioso titolo di Imprese Storiche d'Italia. L'evento ha rappresentato un omaggio sentito alle realtà che, da oltre un secolo, hanno contribuito in modo significativo alla storia e alla cultura balneare della nostra riviera. Oggi noi ci lamentiamo sempre perché non c'è il passaggio generazionale, no? Nelle imprese. In questo caso c'è stato un passaggio plurigenerazionale, perché se si pensa che alcune di queste imprese hanno oltre 150 anni, si capisce che insomma la famiglia o chi gli eredi hanno scommesso su quello che gli avi avevano creato, e quindi io credo che siano veramente da premiare e ci fa particolarmente piacere averlo fatto. L'atmosfera nella sala era carica di emozioni e orgoglio, con imprenditori balneari che hanno attraversato le epoche adattandosi alle trasformazioni sociali e culturali. Premiate con il marchio di Impresa Storica Italiana 5 stabilimenti balneari di Viareggio: Bagno Firenze, Bagno Lelia, Bagno Raffello, Bagno Quilghini e Bagno Danilo. Durante la premiazione ogni impresa è stata chiamata sul palco per ricevere un riconoscimento speciale e una targa commemorativa. Il sogno di celebrare le imprese balneari ultracentenarie si è trasformato in una riflessione critica sulla realtà attuale del settore. Mentre la direttiva Bolkestein continua a rappresentare una sfida, la necessità di trovare un equilibrio tra modernità e preservazione delle tradizioni diventa sempre più urgente. Ecco, io credo che una riflessione l'Europa, ma anche naturalmente il nostro governo, su questo la dovrebbe veramente fare. Non si può cancellare la storia di famiglie, di imprenditori, ma soprattutto la storia di città come Viareggio, che sono basate sulla imprenditoria balneare. Ecco, non si cancellano 200 anni di storia con una legge, è necessaria una revisione, è necessario capire che su questo tipo di economia si basa lo sviluppo di una città come quella di Viareggio.